C'erano una volta nel cielo infinito tantissime stelle colorate che brillavano e luccicavano nel buio. Tra queste stelle ce n'era una che un giorno cominciò a brillare ancora di più e a diventare sempre più grande. Era il sole. Era così grande che incominciò a illuminare con la sua luce di fuoco tutto intorno a sé. Questa luce era così calda e mandava tanta energia che si formarono delle palline che incominciarono a girare intorno a lui nel silenzio del cielo. Erano i pianeti. Uno di loro, non tanto grande, era la nostra Terra, con il suo valletto, la Luna, che la seguiva sempre come un bravo servitore. All'inizio, sulla Terra c'era un grande silenzio e non c'era niente che si muoveva, né uccellini, né alberi, né fiori, né pesci, né bambini. Solo terra arida e secca e tanto silenzio. Allora il sole mandò l'acqua sulla terra e così si formarono i fiumi, i laghi e il grande mare. Con l'acqua arrivò la vita. Tutto cominciò a muoversi e gli oceani blu cominciarono a popolarsi di tantissimi pesci colorati che nuotavano felici. Con la luce del sole arrivarono i colori sulla terra. Sui prati apparvero splendidi fiori colorati che aprivano e chiudevano le loro corolle, ed apparvero anche gli uccellini che cinguettavano volando e felici e liberi nel cielo. Poi i pesci cominciarono ad uscire dalle acque del mare e cominciarono a strisciare sulla terra, diventando con il passare del tempo serpenti argentati. Poi apparvero gli animali a quattro zampe, i mammiferi, ed apparvero spaventosi leoni, ma anche pesanti e grossi elefanti, lente tartarughe e veloci canguri, dignitose giraffe. E infine apparve la scimmia che non stava ancora dritta come noi, ma ciondolava le braccia e faceva strani suoni e rumori. Dopo ancora tanto tempo arrivò finalmente l'uomo ed i bambini, le mamme, i papà e tutta la gente che ci sta intorno e che cammina bella diritta. E tanti altri bambini verranno dopo di voi a giocare e a muoversi, a crescere.